Busy Signal è appena atterrato a Catania e questa sera abbiamo lo spettacolo Barbara Beach Busy Signal ha appena atterrato in Catania e tonight we're going to mash up Barbara Beach Show! Arte! E' un'altra cosa che mi piace di questo, tonight Barbara Beach, Catania, e' un'altra cosa che prende, just reach, peace! Done!